Acting Challenge per Sera Italiana Tu hai le battute in blu Hai fatto tardi ieri sera? No, sono andato a letto molto presto Era molto stanco Ah sì? Beh, allora come me lo spieghi questo? Dov'eri ieri sera? Sono andato Dalla mia fidanzata E che ci facevi? Capisci? Delle cose che fanno i fidanzati Farò finta di crederti almeno questa volta